Verticale per Pogba che fa proseguire benissimo con un gioco di gambe, Alessandro davanti in mezzo, Di Bala, Di Bala, 30 gol, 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 la Juve in gol, scaccia la noia, segna la gioia, 1-0 e sono 7 gol di Paolo Di Bala con la maglia bianconiera, 6 campionato 1 Supercompa, con il numero 21, Paolo Di Bala al minuto numero 62, sblocca il risultato per la Juve, un sinistro violetto alle spalle di Donnarumma, e andiamo, era ora, grazie a Cielo Di Bala, noi ringraziamo lui, una partita noiosa, è riuscito a segnare